Buone notizie per gli appassionati di golf. Ci sarà più spazio per il golf all'Isolotto con l'estensione del Parco di Firenze e la sistemazione di un'area verde attualmente incolta e inutilizzata. La Giunta di Palazzo Vecchio, su proposta dell'assessore all'urbanistica Cecilia Del Re, ha riconosciuto l'interesse pubblico dell'intervento di ampliamento temporaneo richiesto dalla società sportiva che gestisce l'impianto. L'intervento prevede la realizzazione di 3 nuove buche in aggiunta alle 9 attuali, con sistemazione a verde di un'area pianeggiante attualmente inutilizzata e costituita prevalentemente da manto erboso incolto. Il Golf Club dell'Isolotto è situato dentro la città, in un'area verde sulla riva sinistra dell'Arno, dalla parte opposta al Parco Monumentale delle Cascine e subito dopo gli ultimi palazzi delle periferie nord di Isolotto e Via Canova. In Via Libera, spiega Palazzo Vecchio, è finalizzato all'utilizzazione temporanea dell'area, ma in vista di una possibile successiva richiesta da parte della società sportiva di modifica del regolamento urbanistico per un ampliamento definitivo.